dopo la luce rossa delle torce, su volti sudati, dopo il silenzio gelido nei giardini, dopo l'angoscia in luoghi pietrosi, le grida e i pianti, la prigione e il palazzo, e il suono riecheggiato del tuono. A primavera su monti lontani, colui che era vivo ora è morto. Noi che eravamo vivi ora stiamo morendo con un po' di pazienza. Qui non c'è acqua, ma soltanto roccia. Roccia e non acqua. E la strada di sabbia, la strada che serpeggia lassù fra le montagne, che sono montagne di roccia senza acqua. Se qui vi fosse acqua, ci fermeremmo a bere. Fra la roccia non si può né fermarsi né pensare. Il sudore è asciutto e i piedi nella sabbia. Vi fosse almeno acqua fra la roccia, bocca morta di montagna, dai denti cariati che non può sputare. Non si può stare in piedi qui, non ci si può sdraiare né sedere, non c'è neppure silenzio fra i monti, ma secco sterile tuono senza pioggia, non c'è neppure solitudine fra i monti, ma i volti rossi, arcigni che ringhiano e sogghignano da porte di case di fango screpolato. Se vi fosse acqua e niente roccia, se vi fosse roccia e anche acqua, e acqua, una sorgente, una pozza fra la roccia, se soltanto vi fosse suono d'acqua, non la cicala e l'erba secca che canta, ma suono d'acqua sopra una roccia, dove il tordo eremita canta in mezzo ai pini. Drip, drip, drop. Drop, drip, drop, drip, drop, drop, drip, drop, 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 drop. Ma non c'è acqua. Chi è il terzo che sempre ti cammina accanto? Secondo, siamo soltanto tu ed io insieme. Ma quando guardo innanzi a me, lungo la strada bianca, c'è sempre un altro che ti cammina accanto. E scivola ravvolto in un ammanto bruno, incappucciato. Io non so se sia uomo o una donna, ma chi è che ti sta sull'altro fianco? Cos'è quel suono alto nell'aria, quel mormorio di lamento materno? Chi sono quelle orde incappucciate che sciamano su pianure infinite, inciampando nella terra screpolata, accerchiata soltanto dal piatto orizzontale? Qual è quella città sulle montagne che ti spacca e si riforma e scoppia nell'aria violetta? Torri che crollano, Gerusalemme, Atene, Alessandria, Vienna, Londra, irreali. Una donna distese i suoi capelli lunghi e neri e sviolinò su quelle corde un bisbiglio di musica e pipistrelli con volti di bambini nella luce violetta squittivano e battevano le ali e strisciavano a capo all'ingiù lungo un muro annerito e capovolte nell'aria c'erano torri, squillanti di campane che rammentano e segnavano le ore e voci che cantano dalle cisterne vuote e dai pozzi ormai secchi.